Io do il benvenuto a questo duo Ask the White, welcome! Grazie Allora io ho detto così, ho accennato forse all'inizio, voi arrivate da Cortona che è questo posto, io ho avuto il piacere di starci, che se non sbaglio adesso non vorrei partire ma dove c'è anche una casa giovanotti, lì vicino È originario di lì, sì Ok, io l'ho detto subito, dovrei mettervi a vostro agio così almeno lo dicevamo subito perché se no poi sarebbe venuta fuori dopo questa cosa Va bene, mando alle ciance perché so che siete in tournée per presentare questo vostro lavoro quindi per noi di Salotto è un piacere ed è anche un onore perché poi insomma ricorderemo le date, andrete a Bologna questo weekend, ce l'avete bello tosto quindi insomma speriamo anche con questo streaming di dare ancora più eco a questo vostro lavoro è un lavoro in duo, è un lavoro diciamo fatto così, chitarra e voce io adesso non mi vorrei dire cavolate all'inizio, partiamo con un brano poi le cavolate le dico dopo È un lavoro da Salotto comunque È un lavoro comunque da Salotto perché è nato in Salotto, quindi è perfetto Quindi è perfetto, meno male, meno male Allora sono contento di avervi qua al Salotto Ladies and Gentlemen, Ask the White I'm not a place You've come into this way of your nation You've come to release your poetry, your scent, you're my sprint Down in my street We play planting seeds The trees in my gardens No roads and no feet From windows the oceans Repeat my dead scene Repeat my dead scene To our eyes As an epic tale So white and so deep You took the mansion Five floors and deal Three tons of the keys Three tons of the keys And thirty-two tears To wash to be clean And then sleep I'm not a place I'm not a place You just came along To my background Straight to the core Left the walls Like a broken trinket And then sleep It's like rainbows To melt my corn plain To melt my corn plain They show me their bad nose They show me their bad nose So brightly our strain From windows, the oceans, red pigment, dead sea To our eyes, laughs on a big tail, so wide and so deep Down in my streets, we played, plantain, seed The trees in my gardens, no roots and no feet From windows, the oceans, red pigment, dead sea To our eyes, laughs on a big tail, so wide and so deep Ask the White Sembrano quasi dei disegni di Merletti, queste geometrie che riuscite a costruire Con queste chitarre e voci E' un repertorio prettamente folk, voi avete fatto degli studi medievali Come la possiamo me? Come vi è nata questa cosa qua? C'è qualcuno che ha un castello? E' un feudo? Allora diciamo che la Toscana in sé è già feudale Storicamente parlando, anche le persone sono molto feudali e un po' medievali devo dire Bonariamente parlando, sì il disco ha una radice folk molto importante però nel lavoro in studio Cioè il salotto è stato di un arrangiamento anche un po' differente Sì il salotto ha assunto anche tinte elettroniche, anche rock o jazz Però i brani sono nati così Il primo tour lo abbiamo fatto in questa formazione con due chitarre E in realtà i pezzi, questa è la forma dei pezzi, insomma nativa Poi c'è stato tutto il lavoro di arrangiamento nel disco che chi vuole può acquistare Anzi vi invito a farlo per supportarci No ma infatti l'abbiamo messo nel banchetto poi Se non l'abbiamo messo, potevamo metterlo qua sopra Ma ora lo diciamo, abbiamo questo nostro primo LP in vinile Che è anche un bell'oggetto, ora noi siamo di parte Però è bellino, è riuscito bene No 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 no, bravi, bravi Adesso lo mettiamo qui sul nostro bancone Perché insomma almeno facciamo anche un po' da temporary shop E poi ricordiamo chiaramente visto che siamo in rete, che siamo in streaming Voi avete la pagina Facebook, anzi avete un sacco di date Quindi una vera e propria tournée Quindi magari se ci state ascoltando da fuori potrete anche vederli dal vivo E accattarvelo poi direttamente lì Adesso a parte questa mia digressione commerciale Con che cosa cominciamo invece? Continuiamo, perdone, nel vostro... Sì, con Just Take Me Too Che è un pezzo che ha un testo molto personale E parla semplicemente di una persona che voglia di essere portata in giro Da qualche parte basta che si vada Non a caso siamo a Torino Non a caso siamo a Torino E' una città un po' Depeche Mode Un pochino dentro, sì E' una città un po' Depeche Mode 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 Depeche Mode E' una città un po' Depeche Mode Con queste sonorità E' veramente raffinata A me adesso Diciamo un duo Che ha avuto successo ultimamente Insomma che era una formazione come la vostra Le Kinso Convenience Che immagino conoscerete E che immagino anche appreziate Nel senso che hanno diciamo Una line up simile Però devo dire in effetti poi Il repertorio, il modo di fare le canzoni Effettivamente è molto diverso Io qua ci sento molti più anni 80 Ma magari è una mia Una mia distorsione O ci ho visto giusto? No, no, ci può essere Questo è stato un lavoro talmente intimo E spontaneo Che proprio non abbiamo Non abbiamo pensato neanche ai riferimenti In realtà Ce ne parlano Sì, non c'è stato uno studio preliminare Diciamo, ecco Sono nati questi pezzi E li abbiamo arrangiati Quindi probabilissimo insomma Che ci sia qualche riferimento Che ci sfugga Bisognerebbe poi indagare Nei vostri ascolti E queste cose qua Vabbè, di sicuro Però questa è una formula Come dire Pratica anche per fare le prove Perché vi trovate comodamente Diciamo Il salotto E anche però per andare a suonare Perché non dovete portarvi dietro Che ne so Cose varie C'è da dire che questo è un set Che abbiamo portato in acustico In questa occasione Ma in questo tour Avremo delle date In cui abbiamo anche una cassa di batterie Ha un altro strumento Che si chiama Giacobbe A due corde Anche voi fate come gli altri Sì, facciamo Sì, abbiamo Amici compaesani Anche loro sono origini Anzi, vi ringrazio E faccio i complimenti ad Arco E band Bene, siamo contenti Di essere stati un po' colonizzati Stasera È certo È un piacere Anzi, siamo a disposizione C'è un staccamento centro Italia notevole Magari, magari Molto volentieri Va bene Allora, quindi Io ho cercato così Di far finta Di dare così Un escursus Anche un po' stilistico Ma ho preso le mie cantonate Invece continuiamo a sentire Le vostre canzoni Poi ce li dirai Poi altri riferimenti Sicuramente C'è molto Poi vediamo Adesso non vorrei sbilanciarmi così Però, invece Con che cosa continuiamo? Con che brano? Quanti pezzi abbiamo? Quanti pezzi Almeno altri due Ce li potete fare Scusa Siete arrivati da Cortona Poi ci fate solo due pezzi Allora facciamo Remember the future Che è un invito A non ricordare il futuro A un invito A non ricordare il futuro Esatto Cioè, vivi nel presente Che è un insegnamento Che non abbiamo detto noi Ovviamente è vecchio di millenni Però è difficile da mantenere E quindi questa canzone Parla di questo Remember Scusami Mi fa venire in mente Che questa scritta qua Adesso lo so che mi sono Però me la ricordo Che l'ho vista una volta Ero in Grecia Capito? Sì Ho visto Remember the future E c'era davanti un negozio Era un negozio tipo di abbigliamento Però di quelli sai Un po' avanti Così Con questa cosa qua Remember the future E tutte le volte che ci passava Dicevi Sacri Oh vabbè E questo proprio si chiama Come quell'isola greca Che mi viene in mente Quindi Remember the future Remember the future Ci abbiamo qua Gli Ask Dwight Don't try to remember the future Nor your painless In its distant colors Don't try to remember the future Nor your painless In its distant colors Don't listen to it's lemon today Don't listen to it's lemon today Don't listen to it's lemon today Cos it's cold, bare, melancholy Still so far To come Still so far Still so far To come Don't listen to it's lemon today Don't listen to it's lemon today Still so far Still so far To come To remember the future In its distant colors Ask Dwight Remember the future Remember the future Remember the future E Questi sono veramente Degli incastri Che fate Mi chiede Se sbaglio una penata È finito tutto qua È un macello È una concentrazione Ti rendi conto Del livello di ansia Ma ci credo Ci credo Perché siete un sequencer Diciamo Un sequencer Che deve andare Midi Senza avere problemi Quindi ci vuole Un certo affiatamento Per fare Questo genere Di musica Se mi posso così Permettere Evidentemente Voi l'avete sviluppato Adesso non stiamo A chiedere come Dove quando Perché Però diciamo L'affiatamento L'hanno sviluppato Allora con Che brano Volete salutarci Qui al Salotto Con che brano E a invitare Anche il pubblico Ricordiamolo Che siete in tournée Quindi ci sono un sacco di date Se non sbaglio Domani sarete Siamo sempre in Piemonte Domani a Narzole Dalla House Stack Records Che ci ospita Per un house concert Bellissimo Nelle Langhe Poi saremo Domani sera Sarete coccolati Si mangia Si beve benissimo Ti voglio il sa Ancora c'è qualche posto Esatto E' molto vicino Se volete Poi saremo A Bologna Allo sbando Che sembra Di dire No invece Siamo proprio allo sbando No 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 Non posso Siamo allo sbando Poi saremo A Reggio Emilia Con Fonnoi Man di Roma E' una data A cui teniamo molto Sabato Tra l'altro Sono i ragazzi Dalla nostra etichetta Che ci hanno aiutato A stampare E domenica Salutiamoli Meno male Che ci sono Dei volenti rosi Che gli piace la musica Che ci aiutano E domenica Chiudiamo a Mantova Al Cinaschi E poi torniamo a casa Tutti i posti Dove si mangerà malissimo No infatti Secondo me Torniamo ingrassati Di un paio di chili Una tortura Benissimo Benissimo Allora Come dire Io adesso Sentiamo Quest'ultimo brano Con il quale Io spero di darci La rivederci E di rivedervi presto Qui a Torino Con queste vostre geometrie Come si chiama Quest'ultima canzone Questa canzone Si chiama Nether Moon Nether Moon Cioè Nemmeno una luna E' una canzone Si malinconica Però secondo me Dentro c'è una vena Di speranza Insomma Perché una frase Nemmeno una luna Per un giorno Che è morto troppo presto Però a volte Capitano anche queste giornate qua Non c'è solo il romanticismo Quindi è giusto dirlo No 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 Figura Ti piace Allora Diciamo Adolciamo Questa pellola Con questo Nether Moon Loro Sono gli Ask the White Not a close Not a no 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 Not a silence for exhaustive bleeds Not a silence for something but a dream Not a silence for something but a dream Not a silence for something but a dream Not a silence for a day We start you soon Not a silence for something but a dream